Al quarto posto con 440 punti la contrada Pietà! Un applauso! Al terzo posto con 560 punti la contrada Santella! E come ormai tradizione negli ultimi anni, qui davanti, contrada Pontevica e contrada Naviglio. Chi ce l'avrà fatta quest'anno? Noi, noi, Naviglio! Vince il paio delle contrade 2016, la contrada Naviglio! Naviglio! Consegna il paio al sindaco! Contrada Naviglio vince per la quarta volta il paio! Grazie ancora a tutti e ancora un applauso al Naviglio che per la quarta volta nella sua storia vince il paio!